Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Proseguiamo le catechesi sulla misericordia nella Sacra Scrittura. In diversi passi si parla dei potenti, dei re, degli uomini che stanno in alto e anche della loro arroganza e dei loro soprusi. La ricchezza e il potere sono realtà che possono essere buone e utili al bene comune, se messe al servizio dei poveri e di tutti, con giustizia e carità. Ma quando, come troppo spesso avviene, vengono vissute come privilegio, con egoismo e prepotenza, si trasformano in strumenti di corruzione e morte. E quanto accade nell'episodio della vigna di Nabot, descritto nel primo libro dei Re, al capitolo 21, su cui oggi ci soffermiamo. In questo testo si racconta che il re di Israele, Acab, vuole comprare la vigna di un uomo di nome Nabot, perché questa vigna confina con il palazzo reale. La proposta sembra legittima, persino generosa, ma in Israele le proprietà terriere erano considerate quasi inalienabili. Infatti il libro del Levitico prescrive: le terre non si potranno vendere per sempre, perché la terra è mia e voi siete presso di me come forestieri e ospiti. La terra è sacra perché è un dono del Signore, che come tale va custodito e conservato in quanto segno della benedizione divina che passa di generazione in generazione e garanzia di dignità per tutti. Si comprende allora così la risposta negativa di Nabot al re: mi guardi il Signore dal cederti l'eredità dei miei padri. Il re Acab reagisce a questo rifiuto con amarezza e sdegno. Si sente offeso, e lui è il re, il potente, si sente sminuito nella sua autorità di sovrano e frustrato nella possibilità di soddisfare il suo desiderio di possesso. Vedendolo così abbattuto, sua moglie Jezabelle, una regina pagana che aveva incrementato i culti idolatrici e faceva uccidere i profeti del Signore, non era brutta, era cattiva. Decide di intervenire. Le parole con cui si rivolge al re sono molto significative. Sentite la cattiveria che è dietro di questa donna. Tu eserciti così la potestà regale su Israele? Alzati, mangia e il tuo cuore gioisca. Te la farò avere io la vigna di Nabot di Israele. Ella pone l'accento sul prestigio e sul potere del re, che secondo il suo modo di vedere viene messo in discussione dal rifiuto di Nabot, un potere che lei invece considera assoluto
e per il quale ogni desiderio del Re potente è un ordine. E il grande Sant'Ambrogio ha scritto un piccolo libro su questo episodio. Si chiama Naboth. E ci sarà bene in questo tempo di Quaresima a leggerlo. È molto bello e molto concreto. Gesù, ricordando queste cose, ci dice: voi sapete che i governanti delle nazioni dominano su di esse e i capi le opprimono. Tra voi non sarà così, ma chi vuole diventare grande tra voi sarà vostro servitore, e chi vuole essere il primo tra voi sarà vostro schiavo. Se si perde la dimensione del servizio, il potere si trasforma in arroganza e diventa dominio e sopraffazione. È proprio ciò che accade nell'episodio della vigna di Naboth. Jezabele, la regina, in modo spregiudicato decide di eliminare Naboth e mette in opera il suo piano. Si serve delle apparenze menzognere di una legalità perversa. Spedisce a nome del re delle lettere agli anziani e ai notabili della città, ordinando che dei falsi testimoni accusino pubblicamente Naboth di avere maledetto Dio e il re, un crimine da punire con la morte. Così finisce la storia. Morto Naboth, il re può impadronirsi della sua vigna. E questa non è una storia di altri tempi, anche una storia d'oggi, dei potenti che per avere più soldi sfruttano i poveri, sfruttano la gente. È la storia della tratta delle persone, del lavoro schiavo, della povera gente che lavora in nero e con il minimo per arricchire ai potenti. È la storia dei politici corrotti che vogliono più e più e più. Per questo dicevo che ci farà bene leggere quel libro di Sant'Ambrogio sul Naboth, perché è un libro di attualità. Ecco dove porta l'esercizio di un'autorità senza rispetto per la vita, senza giustizia, senza misericordia. Ed ecco a cosa porta la sete di potere. Diventa cupidigia che vuole possedere tutto. Un testo del profeta Isaia è particolarmente illuminante al riguardo. In esso il Signore mette in guardia contro l'avidità i ricchi latifondisti che vogliono possedere sempre più case e terreni. E dice il profeta Isaia: guai a voi che aggiungete casa a casa e unite campo a campo finché non vi sia più spazio, e così restate soli ad abitare nel paese.
E il profeta Isaia non era comunista. Dio però è più grande della malvagità e dei giochi sporchi fatti dagli esseri umani. Nella sua misericordia invia il profeta Elia per aiutare Acab a convertirsi. Adesso svoltiamo pagina. E come segue la storia? Dio vede questo crimine e anche bussa al cuore di Acab. E il re, messo davanti al suo peccato, capisce, si umilia e chiede perdono. Che bello sarebbe che i potenti sfruttatori di oggi facessero lo stesso. Il Signore accetta il suo pentimento, tuttavia un innocente è stato ucciso e la colpa commessa avrà inevitabili conseguenze. Il male compiuto, infatti, lascia le sue tracce dolorose e la storia degli uomini ne porta le ferite. La misericordia mostra anche in questo caso la via maestra che deve essere perseguita. La misericordia può guarire le ferite e può cambiare la storia, ma apri il tuo cuore alla misericordia. La misericordia divina è più forte del peccato degli uomini, è più forte. Questo è l'esempio di Acab. Noi ne conosciamo il potere quando ricordiamo la venuta dell'innocente Figlio di Dio che si è fatto uomo per distruggere il male con il suo perdono. Gesù Cristo è il vero Re, ma il suo potere è completamente diverso. Il suo trono è la croce. Lui non è un re che uccide, ma al contrario, dà la vita. Il suo andare verso tutti, soprattutto i più deboli, sconfigge la solitudine e il destino di morte a cui conduce il peccato. Gesù Cristo, con la sua vicinanza e tenerezza, porta i peccatori nello spazio della grazia e del perdono. E questa è la misericordia di Dio. Grazie.